Siamo in capo al mondo con il sunset I'm going back to Thailand When? In January La nostra ragazza che si è docciata, si è cambiata, bellissima, tutto qua Vieni a tre di due, bro Take one, sir Grava Many fresh on the building, you already know what is going on Siamo qua con un nuovo video vlog Ci troviamo nelle Filippine, a Manila Abbiamo un appuntamento con una persona, bro Continua a guardare il vlog così capirai chi è questa persona E il piano di oggi è questo Andremo in un rooftop a cenare Dopo che avremo mangiato andremo in un altro rooftop con una piscina A fare un bel bagno E dopo il bagno, bro, si concluderà la serata con una bella partita bowling Adesso andrò in questo club dove mi incontrerò con la persona E speriamo vi piacciono le mie avventure Ti ricordo, attiva la campanella delle notifiche Iscriviti al mio canale, bro E commenta, you know Qua la situazione crazy Ciao Ciao Qual è il tuo nome? Sono Nami Buono di rinunciare Nami Buono di rinunciare E dove mi porti? Ah, andremo nel rooftop Ok, andiamo Adesso andremo nel rooftop Eh ragazzi, sembra minorenne LG o RG? Penso R, perché è il rooftop Ah, dobbiamo prendere l'altro Ah, come sei? Mi porti 4 Oh, you look good I like your dress Oh, thank you Ahha, and you have tattoo too Yeah, I do have I do have like 3 tattoos But yeah, it's fucking nonsense Yeah Hey, your English is really good Really? Yeah, in Thailand They cannot speak English Like, they talk like this Where you go Up to you You know Yeah, it's so hard So you live here in Philippines Manila Yeah, yeah For now Bello, bello Come un gioco Hey, do you want to try one? What is this? It's called a smyss Smyss It's not a gum Take one Wait, wait Like this Like this Wait for you What is this for? It's like tobacco Oh, tobacco? Dove ci porterà la ragazza, bro? Mi sto facendo provare uno smyss Così si carica un attimo Oh, where we go? Haha, I don't know Oh, man So, what do you feel? It's good Try I don't like to get high, though No, no It's not getting high at all I bought it here in Philippines Hello Hello, sir Oh, wow Non mi sembra male Hey, you choose a nice place Oh, yeah It's open for 2 minutes And it's open only for the king of Lugano, bro Wow Yeah, yeah Let's go up Let me check the view Wow Wow Look at this Philippines I am in Philippines With a Filipina Aha Oh, my God It's so hot It's hot? Yeah It's hot, poor girl Keep it, keep it It's so strong I know No, I don't like it You don't like it? Yeah Look at this Wow Wow Incredibile, bro Incredibile Vedi Wow Siamo in capo al mondo con il sunset Io non ho parole Crazy Guarda che view È assurda la storia C'è un problema, bro La musica È un po' alta Wow You hungry? Yeah, I'm hungry So, what do you want to eat? Allora Vediamo Cosa mangiare Abbiamo la pizza Sicuramente non è italiana Neopolitan Sarebbe napoletano Basilico, vodka, salsa Italian sausage Io ne ho uno, bro Vediamo di tirarlo fuori dopo Criminal If you want to go to the pool later Then we can go there Yeah, of course Do you want to swim? Yeah Underwear I love you Oh, ok That's my Yeah, yeah, yeah Abbiamo la pizza filippina Mi sa che è surgelata, bro Siamo on top La pizza, bro Non mi è sembrata tanta italiana Rooftop top Ragazza top E la pizza, purtroppo Fra, non ci siamo È ora di pagare, signori 1600 peso filippini, bro Per due pizze surgelate Sì, c'è la zucchero e pure L'acqua Quindi va bene, bro La pizza Scusate se lo dico, bro Non si dice per il cibo Però Tu sei un italiano vero, bro Lo sai Era una merda sta pizza Passo passo Entra tu io Do you know how to swim? Do you know how to swim? I don't know how to swim Of course I don't know how to swim Viva qua, bro In un mega rooftop In centro Manila Eccoci qua, bro Sembra un hotel Bellissima entrata, bro Guarda qua La nostra amica Ci ha portato qui a nuotare Ci hanno la piscina olimpionica Oh, they have two swimming crew Assunto Assurdo Assurdo Guarda lì che bellezza Ok, good luck It's not that deep No? Yeah Però io ho paura Bella Eh, così skinny Piacciono a voi I like your costume Thank you Eh, la bimba Non vuole rovinarsi i capelli, bro Che occhi che c'ho Eh, io ancora un po' attacco, ragazzi Dobbiamo fare attenzione qua Lei è stata tante volte in Thailandia Oh, like, 5 times, 2 times 5 times? Oh, 6 times 7? Yeah, I think within one year Uh-huh Yeah Wow Hai capito? Lei è stata sette volte in Thailandia Mi sa che ha fatto You've been in Bangkok, Pattaya, Phuket Krabi Krabi Yeah Yeah Which one do you like every most? Krabi Krabi Yeah, the island The island Do you ride motorbike? Yeah, I do Yeah? Yeah Really? Yes 1, 2, 3, 4 Or only like a scooter? Scooter, like, no, the automatic one Oh, automatic one Yeah Can you drive cars too? No, I don't drive cars No? Yeah I'm going back to Thailandia When? In January Oh, hai capito? In gennaio sarà in Thailandia, bro La ribecchiamo in Thailandia, allora Se volete, un vlog due con lei E vi piace You know, andiamo a fare un po' di party Yeah, when you're there we can go to party What? Yeah, yeah, we can go to party Bangkok, Pattaya, everywhere Oh, so you don't drink alcohol Yeah, I don't drink Hai capito? Che brava, eh? Non beve la ragazza Sono contento perché veramente Quando l'ho conosciuta, bro, era super timida Non voleva apparire nel video E adesso si sta smoshando Mi piace, bro Così abbiamo un po' di contenuto per il canale, you know È ora di andare a giocare nella sala giochi, bro Il bagnetto l'abbiamo finito Piscina top, view top La mia amica è stupenda, bro Secondo me è ancora più bella senza costume, però Parere personale Mi piace un po' di contenuto per il canale, ma non è scoperto Yeah, yeah, non preoccupi Allora, mi son docciato Adesso andremo nel centro a giocare un po' di videogiochi Vediamo un attimo se se la cava bene Comunque lo sai, io sono molto competitivo, bro Tipa non tipa, devo vincere qualsiasi cosa faccio Lo sai Good, thank you, bro Goodbye E ci siamo Siamo arrivati da Time Zone La nostra ragazza che si è docciata, si è cambiata Bellissima, tutto quanto Here we go in Time Zone Can you play games? Yeah, I can Yeah, alright Now we're gonna check what they have Vediamo se veramente sa giocare oppure sta cappando, lo sai Oh, wow Wow, wow I like this one Eccoci qua nella sala giochi, ladies and gentlemen Fatemi sapere se vi piacciono questi contenuti, bro Niente, stiamo facendo i biglietti, bro Abbiamo le tessere Abbiamo 300 e 300 One for you Vediamo il primo gioco, ragazzi Vediamo la bimba cosa fa Wow, hai? Oh, ah, yeah Ah, questo, è bimba cosa fa Cosa fa Oh, ah, oh, oh, yeah Oh, ah, ah, questo Oh, oh, ah, this one Resta qui Continua a vincere Noi no Oh 50 Ha beccato quello da 50 la bimba Be careful Guarda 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 La tipa ne avrà mille passi E' un po' come giocare al casino Spinda è chiud Quasi si tira un calcio e lo fermo sul 100 25 Good 25 50 Guarda guarda come escono Mi sento ricco Oh my god Mi sento ricco 155 155 Cento. Nooo. Almost, almost. 10.000! 10.000! Oh, no! All right! We'll do it! Oh, f***! Oh, not 60 plus bonus! Let's see what the girl does. Oh, oh, no! Oh, shit! Fuck off! No! Jackpot! Sorry! Oh, my God! You get it! Jackpot, how many tickets? 11.000! Only! Let's go! Let's try the ice hockey with the girl! Do you think you won? Signore e signori, mancano 10 secondi alla fine, siamo 10 a 2 per il sottoscritto, lo sai, perché l'importante non è partecipare, ma è vincere! 2.000! 2.000! Come sont i tickets! Allora, vediamo un attimo quanti ticket abbiamo. 48. 3.000! 1493 più questi Allora abbiamo più o meno 1500 punti Si può prendere il cibo Un tostapane Le batterie Questi sono tutti i premi che puoi pigliare Do you like something? Guarda qua il principesto Allora abbiamo 1700 ticket L'unica cosa interessante è la pistolina qua Prendiamo la seconda che è sempre più nuova Dai si è preso il cioccolato Cioccolate Abbiamo finito di giocare Ora è ora di mangiare Thank you E anche adesso italiano bro Speriamo che sia meglio del rooftop perché Là veramente la pizza bro Era disgustosa C'è un posto così bello Un rooftop on top Ma la pizza bro Zero proprio So what are you gonna eat? Pasta Mamma mia Mamma mia Mamma mia Brava Brava Le è arrivata la cena Spaghetti spaghetti Good? Mine too is good Buon appetito Buon appetito La cena è finita bro Io sono pieno Lei è piena Ladies and gentlemen Siamo giunti alla fine di questo video Adesso andremo a casa You know Se ti è piaciuto Lascia un bel mi piace Se non ti è piaciuto Lo sai A me non me ne hai fatto un cazzo Se vuoi avere una di questi t-shirt Basta che schiacci il link qua sotto nella descrizione Maniontop.com La spedizione è gratuita Ti arriva dai 2 a 7 giorni Quindi bro Se vuoi continuare a vedere questi contenuti Goddamn Supportami Hai avuto un buon tempo? Sì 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 Grazie per il tuo tempo L'ultima cosa Ma non la meno importante Sta piovendo Torotop Never stop It is gonna hate Win is gonna win E bitch It's gonna suck My dick Bella bro